Un muro di cinta di 15 metri viene eretto lungo la linea costiera di Jersey, attraverso il fiume Harlem. Allora sei davvero Iena Pliskin. Ti sarà perdonata ogni azione criminale che hai commesso negli Stati Uniti. Chiamami Iena. Sei Pliskin? Vuole parlare con mente? Se mi toccate muore. Se non sparite entro 30 secondi muore. Se ritornerete muore. Questo è il Duca. Non incocciare il Duca. È come un comandamento. Iena! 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 Faremo un'ottima squadra, Iena. Mi chiamo Pliskin. Mi chiamo Pliskin. Grazie a tutti.